che intanto resta in campo. Palla per Doyle, sotto per Gratulis, in fotocopia, due schiacciate, che vale il più 3 per Trieste. Sta trovando i giusti giri offensivi Trieste, intanto qui slalomeggia a canestro all'Allianz Dome di Trieste. Cournot fuori ancora per DJ Williams, decisamente il go-to guy in questo primo quarto per Cremona. Prova a costruirsi il tiro dal palleggio, Dalton Holmes lo manda a bersaglio. Questi sono gli ultimi di questo primo quarto, che Trieste conduce 26-19. Alviti lasciato solissimo, non può esimersi da prendersi la tripla e mandarla a bersaglio. Numero 44, finisce in crescendo. In difesa poi alza TJ Williams per Jarvis Williams. 10 secondi per effettuare un tiro, si chiude un po' il Dettone, scambia poi con Harry, vuole, fortissimamente vuole questo tiro, e anche il canestro che arriva. 12-2, Fernandez scambia con Milton Doyle, fa malissimo da 3 punti, 5 su 9 Trieste, 1 su 9 per Cremona. Si spiega così anche il cospicuo vantaggio di Trieste, sotto poi schiacciata Toni Truante, che continua ad incrementare il proprio vantaggio, anche perché Lavanoli sbaglia in attacco dietro schiena di Fernandez, che conclude la transizione. Dopo questo errore di Jarvis Williams è 1 su 13 per Cremona, riesce a recuperare il pallone Jarvis Williams, da 3 punti si sblocca Lavanoli, è a quota 74 Trieste. Prova la tripla anche Tobias Palli, il finlandese va a bersaglio, è in difesa, tenta il canestro, sbaglio, rimbalzo Freda di Hudson, a tutta velocità la Quintana, già in attacco Trieste, Hudson sposta di peso, Jarvis Williams si iscrive anche lui alla festa con la schiacciata, che significa meno 31 per Lavanoli, sotto ancora una volta da Ross per Alviz, indisturbato. E possesso per Trieste, Alviti da Ross, Hudson sotto per Henry, tutta la difesa era collassata, per lui facilissimo, torna rapidamente sul più 30, Trieste qui schiaccia invece Marcus Lee, rinunciando a prendersi l'ultimo tiro. Inizia bene dunque la Serie A per l'Allianz, palla canestro Trieste che in casa batte 102-77 la Lavanoli Cremona di coach Galgiati.